Bella raggia, non vuoi un cazzo! Smettila, è un... Siamo andati a comprare... Scusatemi se sentite parlare un'altra lingua Perché sono andati mancando... Boste... Boste... Ma c'è due colpizze! Pollo bag! Yes! Scusate raga se parlano... Scusatemi... Raga! Scappate! Abbiamo! Ci sono dei cani maledetti! I cani maledetti! Non ti attattare! Aiuto! Spegni adesso, spegni! Se no, ci sfidano dai! Scusate! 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 Scusate!